Si rafforza la sinergia tra i sette comuni della costa terramana e lo fa attraverso un protocollo d'intesa che impegna le amministrazioni comunali a unificare il regolamento dell'imposta di soggiorno. In sostanza, a partire dal prossimo anno, le tariffe, il periodo di applicazione della tassa e le esenzioni saranno identici lungo tutto il litorale terramano, dove fino ad ora ogni amministrazione si era mossa in modo indipendente. Una scelta epocale per il comparto turistico terramano e figlia della necessità di dare un'ulteriore forza al progetto di collaborazione che vede le sette sorelle lavorare fianco a fianco da diversi anni, anche in ambito turistico all'interno dell'associazione temporanea di scopo Città della Costa, di cui Silvi è il comune capofila. Un applauso a tutti gli amministratori e a tutti i comuni che veramente hanno creduto in questa possibilità e un punto di partenza per un lungo percorso che già da alcuni anni stiamo portando avanti. Naturalmente, oltre all'imposta di soggiorno unica, ci sarà il brand unico, ci sono servizi per la mobilità sostenibile, stiamo lavorando per tanti altri servizi unificati e altri obiettivi in comune, in sinergia, proprio per lavorare non come singoli, ma naturalmente unendosi e dando più forza ai nostri progetti. Il protocollo e la conseguente unificazione del regolamento sull'imposta di soggiorno rappresentano un primo step di un percorso più articolato, che vedrà le sette amministrazioni comunali coinvolte e continuare a occuparsi congiuntamente nel settore turistico. L'obiettivo è quello appunto di creare anche un brand della costa terramana, quindi si sta lavorando per un attimo unire le forze da parte di tutti i comuni della riviera e creare proprio una sinergia comune a tutti. Un lavoro che è partito un anno fa, quindi un ottimo risultato, è stato ovviamente molto lavorato, complesso, ma che fortunatamente ha unito appunto le sette sorelle, quindi creando un obiettivo comune ed è la prima volta forse che c'è appunto un'unità di intendi da parte di tutti i comuni della costa.